Poi vorrei dare questo messaggio proprio ai giovani del Cornalco, siccome sono diventati quasi dei leader, ormai sono dai più piccoli specialmente, dai ragazzi più giovani, quindi più indifesi, sono visti come degli star. Ecco, io dico di fare delle proposte il più possibile educative e che tendino ad alzare il livello culturale di Falconara. Grazie a tutti. Benvenuti nell'area di nascita della grande band che andremo adesso a presentare, i Cornalco! Come si usa Ferragosto i morti? Allora, fratelli, siamo qui per celebrare nella manifestazione più grande di questo fine millennio che sta finendo! Salutiamo il 2000 con una grande manifestazione dei Cornalcol! Questa sera sono presenti qui in veste di sindaco di Falconara, primo cittadino falconarese, per consegnare da parte ridotta la città di Falconara Marittima la più grande effigie che salga sul palco di Maniscalco! Io, in veste di primo cittadino, insinio ai più grandi rappresentanti della città di Falconara con le chiavi nella città! E adesso auguro a tutti voi la più grande sbordia di fine millennio che ha che inizia la festa! Falconara, bacco, veneri i nostri animi e inizia il concerto dei Cornalcol! Falconara, via volate! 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 EEEEEEEEEE! P durante la vita, bu dárciati un corpo"! Calma ragazzi, sei da decidere un po' Stéphane Borghetti o stéphane spero Stai congenio Fa molto escutiero Stéphane Borghetti o stéphane Stai congenio Stai congenio In questo pezzo ho sentito la sfiga Le aliani in aria Stai congenio Un giorno andiamo su Andiamo a fendermiare Toriancia E campioni Tantra gente con i lì Andiamo a tutte coiali Ammazzamoli Mangiamo salva Andiamo! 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. E con immenso piacere che vi presento la spanda bocciò del maestro Evino Gazzoni! Vai Bebo! Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 il lunedì di solito è una serata tranquilla il lunedì di solito ci sono i postumi del venerdì, del sabato e per le parrucchiere della domenica perché le parrucchiere il lunedì non fadiga quindi la domenica va a ballare al paradise il lunedì sera di solito verso quest'ora Ricky e anche molti dei presenti bevono acqua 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 limo salgo le scale la testa fa male vado in cucina mi trovo il violino e bordo via però presto là ehi c'ho tanta voglia di beve il vivo giù il garage al più al volturì poi parla di scena sta per fini sotto il caso di Jumet di tutti quanti acqua limo acqua limo acqua limo acqua limo acqua limo la testa fa anche molto acqua limo commenti venduti che lo la testa fa il له la testa fa va la carreta E' un telemachio, ma la cari in quel montio, ancora! Acquellivo, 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 viene avuto, acquellivo. Sondriano un tempo, ma non ho tanto da qualità! Acquellivo, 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 acquellivo. Acquellivo, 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 acquellivo! Acquellivo, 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 acquell Sì io c'ho una bomba, rossa dei tutti, nel piene nei due E arcaccia davanti, cefamo un diretto sugli autoscontri Fregamo i bicchieri, uccimo trottetti Arcaccia un po' te che arcaccio sto io E il mio è tasato, lo stomico mio La testa dell'uva Che fasmati Più Più veri più sai Bisogno devi Festa dell'uva Che fasmati Più Più veri più sai Bisogno devi Più veri più sai Più veri più sai Più veri più sai Più veri più sai Grazie a tutti. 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 E... E... Grazie a tutti. ... E... ... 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 Zip... ... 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 Rippo, Rippo, apre la Rippo, che bevi anche te Rippo, Rippo, scatta la Rippo, che cazzo stai a fare Rippo, Rippo, apre la Rippo, bella tu non sai già Ricordo quando stavo bene È tanto tempo che non sto più insieme a te Da quando so partito per vedere Se c'era lavoro in città, ma l'ho trovato, ma Mi manchi tanto, corre qua Vorrei sta un po' con te, ed ho bisogno di Un'altra cosa, bebe me Io no, io no, io non resisto più Ricordo, io stavo con te Ricordo, e bebevo me Ricordo, era un'altra cosa Ricordo, ti amo a manuagliosa Ricordo, e ti aiuto il sì Ricordo, ma non capisco Ricordo, portamelo Se no io come farò Da quando so in città Non c'è di che se può comprare Le panne tutti cagnolà E non provare di un bel po' E avrò spesso un milione Un bel po' che a beve lo spero Alla batteria c'è rinni, taglie, mi muai Io no, io no, io non resisto più Ricordo, io stavo con te Ricordo, e bebevo me Ricordo, era un'altra cosa Ricordo, tromba la manuagliosa Ricordo, il video è tì Ricordo, però non c'è di che se può comprare Ricordo, portamelo Ricordo, ricordo, ti amo Losni, ci amiamo Conいきare Lezit Gianluigi Grazie a tutti. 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 Andy Silver. Jack... Andiamo... Grazie a tutti. Su... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quanti... Schiena... ... questo pezio... ... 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 Qualche manaccia in aria Una solo di Pampero eseguito da Vinnie Spartello Una solo di Pampero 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 Una solo Pampero Una solo di Pampero Una solo Pampero Una solo Pampero Una solo di Pampero Una solo di Pampero Una solo di Pampero Una solo di Pampero Una solo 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 Pampero Una soloora Pampero Una soloığım Una solo Pampero Una solo Pampero Una specialità Una solo� Si è incazzato Michael Trilling perché gli ha tagliato la solo Ma no, ma è scaletta, non c'è questa Cioè io ho l'etilometro, che cazzo c'entra la beccia? Guarda quello lì, avevo soffio del solito, ce n'è un'alcola Che gli è mandato a fuoco al vomito, un occhi ordinato, un po' che l'atomico Ma perché quelli? Pare che si è fatto un acido Ma io ho l'etilometro, elefoni spetta, io ho l'etilpa, l'uncinometro Estò qui tu e scama, tutti gli autistometri Che se sta andando a imprega, son carabili, l'erometro E in campana aita sta Messa tanto che Vuoi concerto dei cornacoli Ma la macchina La faccio guidanaggio Cioè io ho l'etilometro felice Non mi attacca il treno, ma L'assicurazione Che me scade dopo domani Tutti gli altri Piraglia Quelli più vecchi Ha il piraglia Cioè io ho l'etilometro felice Che è un tantinello alcolico La mela patente Che ti sostengo subito Ciò da andare al concerto Parti me fai arrivà Ma non mi rompe il cazzo Qui dentro hai il mio cazzo Adesso è il piraglia E non ti porto via c'è Perché se la macchina Te ne vedo la Se non fare il piraglia Un altro Ti ha più brillato nel te Allora Ma non mi rompe il cazzo E non mi rompe il cazzo Che c'è Ma io al giorno Vesti in due Metru Cazzo ma sei moscio Slucca me la Piscia E a tosta giornata sono stato fadigato Torno a casa stra come punto del soffà Magno come un forco la cena a te mamma E poi vengo da te e non c'ho voglia di cavar Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia E a tabatto se scappa con gli amici ma Prega la roba di bebe ma che a colla sa Io se tu mi moglie non posso bebe ma Nella serata è lunga cosa non c'è ma Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia! Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia! Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia che mi stessa tira Slogan è la viscia che mi stessa tira Già... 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 Già! Iiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiii!!! Questa cazzone si intitola No madonna che castagna!! E vorrei vedere le mani in aria! Donniiiiiii!!! C'ho la patta nera, che mi fa così Guido ma so in coma un bel po', smaffo, guida te Guarda c'è la curva va più in là, l'ortesca portà E mi è saltato per cercare, vamo qui, a fai con ora A dormire, una madonna che castagna Ancora te, che madonna che castagna Sei briago come me, oh yeah E' finita la benzina, come madonna favo Un po' di propellente, io ce l'ho C'ho buccio devi, guardate moranti Mamma mia, guardate l'ha finito E adesso tocca aspettar, qualcuno posterà Da madonna che castagna Tocca aspettar Da madonna che castagna Aspettavo qua Oh yeah, yeah Oh yeah, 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 yeah Guarda un po' che stanno a passare Due troie con la uno Poi in mezzo alla strada E così Stai bene fermati Ciao come sta il mezzo aiuta Sto armando proprio se tu Ma come se ferma Cala giù E la caccia da Sono una madonna De castagna Ancora te Una madonna De castagna Sei come me Cominciamo dal più secco Questa batteria qua Rinominata La suona Andy Silber Un applauso E la batteria qui è suonata dal mio migliore amico Sicuramente il mio migliore amico batterista E la batteria Alcol E la suona Bob Farusi Bravo Bravo Al basso Un ragazzo Che quando l'Italia vinceva i mondiali Ancora non c'era i piedi sul pisello Però nonostante questo È un ragazzo anni 70 Anzi Sta per aprire una comune Al basso Vinny Sportello È praticamente ovvio Che Bobo deve venire nel negozio È praticamente ovvio Che Bobo deve venire nel negozio Pubblicità gratuita A chi non è avvenuto Dove Me ne manca uno Oh Dove E che si vergogna Alla chitarra Giannetto Cecco Pino Il vero metallaro Non come altri chitarristi Che conosco io Tipo uno Che ce l'ho qua Che tiene la chitarra Sulla panza Si è tagliato i capelli Per andare in turno Mi pare col necco Comunque Alla chitarra solista Il grandissimo Arancioni Noi dobbiamo molto A questi ragazzi Che questa sera Ci accompagnano In questa Direbbe Non so Maurizio Costanzo In questa meravigliosa avventura Non so Non so Che lo dico Spanda bocciò E il maestro Evino Cazzoni E il maestro C'è un ragazzetto qui sul palco che il 21 dicembre ha compiuto gli anni. Signori, alla voce Rikki Tegerminway! Signori, alla voce Rikki Tegerminway! Signori, alla voce Rikki Tegerminway! Alle tagliatelle! No, sulla dieta! Al torro! Ho mangiato poco! Vado un po' di Jean Torreau e basta! Al panetto! Poco! Al pandoro! Sai cosa ho mangiato? I condorelli! Eh? I condorelli! Ai condorelli e anche alla voce! Eh, che ti pareva? Signori, un uomo, una faraona, una torrefazione, l'erede di Bedetti, John Big George! Una madonna! Que castagna! S'agriaga come me oye! Una madonna! Una madonna! Que castagna! Yeah! Una madonna! Que castagna! Yeah! Una madonna! Che castagna! Oh! Yeah! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Passo Varano! La prossima canzone! Silvito la ragioniere! Dove sei con la tua camicia gialla, vecchio puttaniere? Per la gioia di tutti voi, questa qua me la canta Ricky Tiger Big Way! E quando il sole tramonta, noi altri siamo pronti! E famo tante tante tazze che si fa stare o così! E quando andavo in casa, spattemmo dappertutto! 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 E se non hoping, guardando Oh yeah! Giù il mare, giù il mare, giù il mare Madonna quanto sto versoffriando Sono onde, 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 onde Yeah, razo, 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 razo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti